Ci sei te pig? Tira bene sta misiera Allora ciao ragazzi bentornati in un nuovo video oggi non hai le palle episodio 2 Roller coaster in mutande e piove Dai dai vediamo chi ha le palle Vediamo anche senza palaschina va Dammi vedi Lui ce l'ha già al palaschina Ce l'ha già integrato qua anche se picchia non si fa male Cagli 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 Ci siamo raga Adesso facciamo una foto per la copertina e via Fa freddo boia Freddo! Freddo! Guarda guardalo Ha! Ha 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 ha! Ha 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 C'è al culo fuori questo Ok oh non c'è quel deficiente Ma lo troverò fuori? Lo troverò quel deficiente prima o dopo È caldo? Vada, vada Lo troverò prima o poi Quelle deficienze Proprio la più lunga dove va a scendere E fa a fanculo Via, bai Dai, bai Skynos, skynos Vada, bai Fai, seguità, metta, vina, gucala, tommi No, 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 no. Dai, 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 dai come un passo ! dai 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 bro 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 ! puto indietro ! si così si così ... fra comore ! dai lo ho fatto così ! guarda gli anticipi ! sono così anticipi cavolo ! si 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 ! madonna ! guardalo guardalo ! si così ! si così ! la croccia ! bena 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 tutto fluido ! più leggero ! più agile ! più agile ! cado cado così così bello così bello vediamo se ci sbordegliamo qua mi sa che si scala si scala ma cos'è sto pascolare guarda lì come pompa in carena in carena guarda lì in carena porca troia si è fermato è tutto caldo no ma dai facciamo due foto raga sgomma qua sgomma qua che è importante per il tempo così così guarda che bel salto guarda qua nel radiciario come guida bello così tutto indietro tutto sgommando è perfetto è perfetto qua falcom falcom qua c'è sono più fiato guardalo guardalo guarda secondo me c'è qualche numero bravo d'ora si è in discesa solo lui è lui non basta che dice che c'è troia per le volte senza raggi dino meglio in più ti dà anche dei colmetti con la discesa speriamo di tenere la campanatura corretta bravo così guarda la pedala bilancia ovunque si guarda che ha fatto bene il picchio oh no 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 guarda come guida bello al foot devi andare di traverso come un local di qua è lo stufango si così mamma mia mamma mia sto rollercoaster più agile vai più forte se vai più agile e adesso qua vediamo chi ha la gamba qua si vede chi ha la gamba è partito ballon questo è un attacco buono così così fai un potere lucchino riprendo un potere andiamo andiamo così così fai dei pedali non lo sa più non lo sa si forsellano per terra tutti per terra un infarto è la mente o no le palle? non lo sa e anche per colpetto no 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 guardate come il paesaggio proprio vado in terra chiamate un'altra pula ci sono quattro pulminati che c'erano nudi giù dal rollercoaster chiamate qualcuno non lo sa che cosa e lo passa e lo faccio ancora e lo faccio ancora ti senti al cine caldo? in fatica così che in gara ho scaricato la mia batteria fai cambio fai cambio fai cambio ci volevano i flat qua adesso mi metto a sorpassare sporco qua forca troppa uuuu quanti raggi? quanti ne hai rotti? non lo so vai vai facciamo due volte nel salto dai raga l'ignoranza totale ho preso il perno della ruota di tommy con la mia ruota davanti ci sono rimasta attaccato siamo infangatissimi no tommy metti la visiera anni 80 subito e adesso facciamo il doppio dai chi va? vado io con la visiera qui vai l'imitatore fammene uno sull'albero così oh la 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 porca troia lululululu e dai vaffan brodo si GIORLE guarda quello guarda quello no Fredta di kaa Ah cazzo è tutto pro Di qua pro Tu mino link Faffanbrodo Fai bene Fai bene lo stesso Mica raga sono distrutto Vediamo un po' chi ha le palle qua Che c'ha bello Qua faccio come alle WS ti urlo Freddo Devo leggere tutti in una volta Forga miseria Raga Vai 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 Sei caldo sei caldo Vediamo se C'hai le palle vediamo Cos'è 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 Il fango nell'occhio Ti ci butti vediamo Sei nuocchi a rana vediamo Vai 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 Fai da tappo Vai sono hot press Sono hot press Vai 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 porca vacca raga non c'ho più non c'ho più forze non ci voleva la mia gopro scarica qua no no la pozzaghera no dietro così così che botta bravo così madonna porca vacca porca vacca ginocchia larghe Mark Marquez tocca col gomito madonna raga tutto rollercoaster vuoi? è stata dura ma l'antico base è stato portato in salva micchia è la sola cosa più difficile è trovare Elena ho freddo ha chiamato un po' freddo guarda che cosa fanno ma guarda che cosa fanno ma lo troverò prima o poi quel deficiente salve tutto bene per il mare ma lei cosa sta facendo figlio non hai le pare che sto regale raga il video finisce qua ci vediamo alla prossima like un commento per l'ignoranza e gas sempre gas gas vai vai gran premio della montagna più che a farne una a mani anche un commento per l'ignoranza quando hai la prima volta mi ricorda che ci vediamo a perché mi ricorda che ci vediamo a tutti la prossima